Il tuo volto piante, donna! Cosa ti ha prigio, donna? Vai, la donna! Trappassi la polgria, il capo mio! Venga la fine! Detestate esistenza! Vorrei lasciarla, dissolta da morte! Non la vuole sapere per sé! Non sova a pegarla! Il tuo uomo dorme in un letto nuovo! Succede! Non spezzarti! Non sfrugerti! C'è un'arrivata! Vieni fuori, donna! Qui c'è amore! Non si può! Non sova così!